Prossima tappa? Suzuki Solutions. E dopo 3 anni puoi decidere se tenerla, restituirla o sostituirla con una nuova Suzuki. Suzuki Solutions. Soluzione vincente. Suzuki. Buonasera, ben ritrovati all'appuntamento con le informazioni di Prealpina.it. Apriamo il nostro notiziario con l'ennesima ondata di maltempo che ha flagellato la provincia. Le precipitazioni ampiamente preannunciate nei giorni scorsi hanno provocato disagi in vari punti del Varesotto. Ad esempio è stata chiusa a scopo precauzionale la provinciale della Rasa tra Brinzio e Varese, mentre alla Vena Ponte Tresa le strade si sono trasformate in veri e propri torrenti e tutti gli aggiornamenti sono disponibili sul nostro sito. I carabinieri hanno arrestato i 2 pregiudicati che nel maggio scorso hanno messo a segno la rapina al bar Petalo di Cardano. Tutti i dettagli nel servizio curato da Marco Raimondi. Avevano messo a segno una rapina al bar Petalo di Cardano al Campo lo scorso 2 maggio. Armati di coltelli, 2 italiani residenti a Cassano Magnago si erano presi 1.500 euro in contanti per poi scappare. Questa mattina sono stati arrestati dai carabinieri di Gallarate e portati nel carcere di Busto sulla base di un'ordinanza di custodia cautelare. I 2 di 40 e 35 anni residenti a Cassano Magnago, pluripregiudicati, la sera del 2 maggio scorso col volto travisato avevano fatto irruzione nel bar Petalo minacciando con i coltelli presenti e si erano presi l'incasso della giornata per poi scappare a bordo di un'auto. Le indagini, avviate dai militari e coordinate dal PM Francesca Parola, hanno permesso di ricostruire esattamente le dinamiche dell'evento e di raccogliere circostanziati elementi di prova a carico degli indagati, ai quali è stata anche sequestrata la somma in contanti di 1.260 euro trovata la sera stessa della rapina nell'abitazione di uno di loro. Restiamo sulla cronaca, sulla statale 336 della Malpensa una Ferrari si è schiantata contro il guardrail. Per fortuna, in base ai primi riscontri, nessuna delle persone coinvolte è rimasta ferita in modo serio. L'episodio è avvenuto nel primo pomeriggio di oggi tra il Terminal 1 e il Terminal 2 dell'aeroporto e ha avuto pesanti ripercussioni sulla viabilità. Sul posto sono intervenuti, oltre ad automedica e ambulanza, anche Polizia di Stato e Vigili del Fuoco. E a Robecchetto con Induno è stato arrestato un uomo che aveva sparato una raffica di mitra per un prestito negato. Vediamo il servizio realizzato dal collega Luigi Crespi. I carabinieri della compagnia di Legnano hanno notificato un'ordinanza di custodia cautelare in carcere nei confronti di un italiano di 47 anni accusato di porto illegale di armi da fuoco e minaccia perché è accusato di aver esploso 10 colpi di Kalashnikov contro la villetta di un pensionato residente a Robecchetto con Induno. In base alla ricostruzione degli inquirenti, il figlio del pensionato aveva rifiutato delle richieste di denaro da parte di un collega, operaio come lui in un'azienda tessile del paese. Il collega si era quindi rivolto a un amico che, per essere più convincente, nella notte tra il 9 e il 10 maggio scorso aveva sparato una raffica di Kalashnikov contro l'abitazione del padre di chi gli aveva rifiutato i soldi. Interrogato dal PM Nadia Calcaterra della Procura di Busto Arsizio, lo scorso 15 luglio l'uomo aveva ammesso le sue responsabilità, spiegando però che aveva sparato perché è geloso del rapporto che secondo lui l'operaio avrebbe avuto con la sua compagna. I carabinieri però hanno ricostruito tutta un'altra verità. Passiamo ora allo sport, grande festa a Verbania per l'oro conquistato alle Olimpiadi di Tokyo da Filippo Ganna. Il fuoriclasse di Verbania ha vinto con i compagni Simone Consonni, Francesco Lamon e Jonathan Milan la finalissima dell'inseguimento a squadre su pista contro la Danimarca. Grandissima la sua impresa, a 3 giri dalla fine l'Italia era staccata di quasi un secondo quando la nazionale azzurra si è affidata a lui e Ganna non ha tradito. 3 giri a più di 70 all'ora, un recupero incredibile, una grandissima emozione. E insieme alla medaglia d'oro è arrivato anche il nuovo record del mondo e domani in edicola con la Prealpina ci sarà un poster proprio di Ganna. Infine il consueto appuntamento con l'andamento del coronavirus in regione. Torna a salire l'indice del contagio che oggi si attesta al 2%. In tutto i nuovi positivi sono 806 su 39.232 tamponi processati. Stabili i ricoveri in terapia intensiva, mentre negli altri reparti si registra un incremento di 10 unità. 4 in tutto i decessi, nelle singole province Milano si attesta a 219 casi, seguita da Varese a 139. Questa è l'ultima notizia, l'appuntamento con le informazioni di Prealpina.it torna come sempre domani alle 19, una buona serata!